La devi piantare e risponde ma... Fermate! Lo sai perché io gli rispondo male alle puliziotti? Perché tanto loro non me possono fare niente. Oh, si fa un bambino. Tu e tua madre. Allora, c'è sta un nero che entra dentro un bar. Vede una bottiglia di liquore, la piglia e scappa via. Esce fuori il palestra perché l'ha ingulata. Amico, c'è stava scritto Brandy e io ho preso. Oh, Andrè. Dimmi, lo sai perché Dio gli ha fatto un mento solo? No, perché gliel'ha fatto? Perché non poteva fare altri menti? Io mi sto cagando su. Io mi sto cagando su. Io mi sto cagando su. Guarda tu che fila che ci sta. Ah, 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 tutti qui si stanno a sbudellà. Ah, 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 ah. Siamo rimasti a piedi un'altra volta. Senti, io la naffetta ce l'ho messa ieri. 20 euro. Non è che la posso stare a mettere tutti i giorni? Oh, capito, ma che non lo vedi sta macchina quando insomma devi avere un corpo? E allora, ora che fanno? Chiamiamolo da Rattrezzi, beccoci poco, eh? Un po' di qua, un po' di là. Dovete restarvi né a casa vostra. Sta scocciando i coglioni. Tutti quanti. Perché io mi son rotto le palle. De vede in giro la gente che va con le biciclette, con i cani. Ma che è sta moda? Deve portar spasso anche l'upello. Mi hai rotto il cazzo. Tu al provo a cantare un'altra volta domatina alle 5. Non ti arpigli manco coppollase. Lui di Simba, guarda quanto è bella la concaternana vista qua su da San Durasimo. Guarda che cappa, guarda lo fumo e l'ingeneritore che ve possa piano a parale sia a voi e che ve mantene. Ma tu non devi fare come loro perché tu sei migliore, amico. So dieci volte, che te lo dico. Non devi scorrere già dentro la macchina, mannaggia, la madonna, puttana. Te lo do solo muo sulla prossima volta. Non me si apre lo finestrino.